buonasera a tutti. Torniamo così in collegamento dalla fiera letteraria di Fara Filio Rumpetri. Gli scrittori che avrete il piacere di ascoltare tra poco sono quelli di nuovo della casa editrice Tabula Fati. Sono molto contenta di introdurre Gino Primavera, autore di Lettera 22 e non solo, che ha con sé come pregevole spalla X Borea, un attore, dico bene? Auguro a tutti una buona continuazione e lascio la parola ai protagonisti. Arrivederci. Va bene. Noi cerchiamo di parlare senza microfono, se per caso poi ci sono dei problemi di ascolto, prendiamo il microfono. Abbiamo potuto una voce abbastanza forte. Allora, il libro si intitola Lettera 22, un libro di poesie che è stato edito da Tabula Fati e che ha quattro sezioni diverse. Quindi vi sono delle poesie molto diverse tra di loro che corrispondono agli anni della mia vita, nel senso che vi sono anche poesie di 30-40 anni fa e poesie più moderne. Allora, più che parlare, le vogliamo leggere. Comincio io con leggere la prima poesia che si intitola Chi ci stava? Scena la notte, interprete il passato. Altri personaggi ci stavano tutti, musica dalla fisarmonica di un vecchio crociato. Sia terra di mais mi sognano, pennacchi castrati e strade tra gli astri, una donna dai denti d'avorio e a lei s'accina il mandrillo con le borse degli occhi. Aiuto, aiuto, un ragazzo diceva che c'era una bambina, una bimba, coi baffi con la bombetta. Lietta, non sai. Una candela accesa, un sole sul mare, gabbiani spalancano denti adunchi dentriti. Carne dura con fiori secchi salivano l'acqua dei pozzi profondi. La mia puttana vegetale giace sul fondo del mistero. Ci stavano tutti. Gli occhi, gli aerei, lo schizofendo del nord, sale, sale, la mongolfiera insipida. Elsa, d'incanto, mastica pan bagnato di vino. Un casso l'entra ferita in vagina, amore, moneta rettata. Non poteva mancare la biscia Sibilla, col suo rosso vermiglio latrina. Acchiappa, acchiappa il sole tra il verde del bosco. Lo giuro, Morosso, che l'osso non molla. Sì, certo, ci stavano tutti. Nella hit di giorno entrava la notte, tortuga ritma andabalò, torceva la testa un due due en, frappè di tette e di stelle. Cos'è? Cos'è la donna o la vita? O le balle del bello? Chi lo sa? Stupore, idioma di idioti, amore di chiccia che cova umido mare, in guazzetto e la sega a motore ruotante. Ah, ci stavano tutti. Ordine, ordine, orda di cani randagi, railway station dagli occhi di bufo, ok, the love for you, grande chicken del mio cuore, il lenzuolo scricchiola di sudori secchi, urlo che venteggia spegnendo fantasmi, la luna, la meta, la vela del mare, il vello cuprico di birra di malto, di Adorim bellissimo primaverile, a bocca al suo amo le vipere urutù. Ci stavano vermi e occhi di irne, remi, padri d'Italia e di inermi rime, baciate da zozzi vecchiacci, la bava, la lava, la lano, con fava, la lana d'estate, la seta d'inverno, la gioia di dire che tu possa morire. Ci stavano i fine anno e i piatti rotti.
il senso della perdita e del cambiamento, risa, pianto fino all'accoramento, lucide alme, orizzonti ampi, illimitati, sovrastano gli stupidi pini, l'indifferenza delle pianure stucchevoli e angoscianti, assurdamente nuove, quando avevamo bisogno di antico. Raganelli a far casino nello stagno, eternità come fumo, annaspavano l'aria. Dal freddo ci scaldavano giacche di montone, essenzialità dell'inutilità. Ci stava la giovinezza, le finzioni necessarie al futuro. E non poteva mancare... La biscia Sibilla, color rosso latrina. A lei io chiedo perdono. Perdino alla mia cara biscetta servile, a volte un poco scurrile. Scusile, biscile, che bello. L'ho fatto. Che matto. Non lo rifarò. Va bene. Allora, questa fa parte della prima sezione del libro che si intitola Brandelli di Gatto ed è la parte più antica delle poesie. Poi c'è un'altra sezione che si intitola La storia di Lilli in sei tempi. Allora, le poesie non si spiegano, comunque una piccola introduzione la voglio dare, è dedicata alle donne grasse, è la storia di una ragazza che nasce e ingrassa col tempo, più passa il tempo più ingrassa e quindi in un tempo in cui la grassezza è un fatto negativo, qui diventa una specie di transustanzazione di questa Lilli che poi insomma diventa eterea e scompare nell'aria. A me piace di questa sezione, di questo capitolo, piacciono molto due rime perfette da recitare, da rendere in pubblico e nello spazio, e sono due. Una è la prima del tempo e la seconda è la fine del tempo. La prima del tempo. Oh, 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 oh. La nascita. Fine del tempo. Fine del tempo. Dopo la nascita. Dopo la nascita. Un chilo di peso è un anno di tempo. Tum tic, tum tac. Lilli cresce a gara con l'erba, col sole, annaffiata, sorride, starnazza e singlozza. Con l'afa s'azzurra, sbruffando si incanta. Le fanno la torta. Tre chicchi di riso e un po' di rosolio, per danza, minuetto e carioca. Allora, la vita di un anno, signori, è soffice come panna montata. Dolci pannolini di candida cacca e l'odore e la puzza son fatti di ini. Freddino il lettino, ti scalda, mammina, intanto hai due anni, due chili di peso. Tum tic, tum tac, tum tic, tum tac. Lilli si avvia alla celebrità. È scritto. Per lei, confezioni, regalo, piume di struzzo e anelli di giada, fumoso incenso d'India, principe azzurro e infine il potere. Fine del tempo. Oh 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 oh
Oh, oh. Allora, come... È proprio veramente del testo, come Apollinare. Come avrete capito, uno degli aspetti di queste prime poesie è la musicalità, è il suono, non tanto il contenuto, insomma, il contenuto è un fatto molto relativo, c'è uno studio, è una pratica sulla parola, sullo spezzare le parole, sul far suonare le parole. Però poi andando avanti, diciamo così che ho addolcito, tra virgolette, un po' il senso della poesia. Io sono un amante della natura, vado molto in montagna. Ecco, un altro tema molto sviluppato nelle poesie è appunto l'esplorazione della natura. Una delle poesie si intitola Ho ascoltato i gialli fiori di monte. Tra parentesi, una nota: all'inizio di ogni sezione c'è un disegno che gentilmente ci ha concesso Massimo Carulli. Ecco, questo disegno è un disegno particolarmente apprezzato sia da lui che da me, che abbiamo messo nella terza sezione. Allora, cin cin, ho ascoltato i gialli fiori di monte, li ho ascoltati parlare di notti, paesaggi, lune, sproloquiare sull'incanto come poesie. Incanto eterno della dolcezza delle parole che ha in sé la vita e il suo racconto. Natura sa del vigore della fine, fiori gialli incantati e incazzati sotto il calpestio dei piedi, eremi nel deserto senza suono. Godono i gialli fiori di monte della forza selvaggia, sferzare del vento, frescura del cielo ammantato di nubi, piogge che arrivano tra i sassi, futuro della neve, stanche, anziane giornate autunnali accorciate nella vita dei giorni. Cantano i ricordi e il sole cocente, sfogliando album di foto nel cantuccio del silenzio. In fondo, tante tristezze erano alibi e invenzioni, umori, odi per chi non sa amare, noia. I fiori gialli di monte li invidio, mi rode la loro saggezza senza fantasmi, i nascosti sorrisi di madre, la parsimonia dell'uso della luce che fa pensare a un Dio sconosciuto. Ora, un brindisi di pace a voi, fiori gialli di monte, con un buon rosso corposo pieno di anni che nasce e muore se ne ha il tempo e la voglia. Prosit alla salute. Poco prima di entrare, Gino mi raccontava dei suoi sogni visionari, l'apparato surreale che ha accompagnato la sua mente, i suoi sogni durante il brutto incidente che ha avuto qualche anno fa quando era in ospedale. È un racconto che non spoilerò, non faccio spoileraggio, però c'è una poesia che è la prima volta che la leggo, ed è licantropia, e si lega un attimino in qualche modo a questi sogni. Probabilmente riflettevi questa poesia in quel momento di sofferenza. Licantropia. C'è luna piena stasera, oltrepassa il muro del tempo. Corpi si coprono di peli, occhi arrossati, assetati. Amico, gufo, scivola, silenzioso, nel chiarore della luna in cerca di topi, ululo inondando di suoni l'aria, cerco morte per la mia vita, annuso, fremo, dilato,
ritmo il tempo sui movimenti delle prede, sugli odori della paura che le rinchiude nei buchi. Mi accade ogni tanto di fermarmi incantato e ritiro pian piano gli artigli a cuccia sotto l'occhio della luna, solo nella mente. Era Licantropia di Gino. Ecco, un'altra poesia. È una poesia un po' più sociale, che riflette un po' anche le mie, la mia ideologia politica, se vogliamo. Allora, quinta elementare. Prima elementare, giochiamo insieme, io e Matteo. Lui è alto come me, scarpe sempre imbancate, odor di fieno. Taciturno ma bravo a ridere, avaro nei gesti, gli occhi pieni di generosità sospetta. Cresciamo insieme, si è leggermente curvato nelle spalle, io ho cresciuto di qualche centimetro, lui di qualche strano modo di fare. Ama starsene in disparte a schiacciare formiche, la suora non lo fa cantare nel cuore. Matteo resta un mese a casa. Si dice malato di qualcosa di strano, torna, è pallidissimo, come stai? Un saluto con distanza. Matteo ripete la terza elementare, la suora lo bacchetta sul dorso delle mani, d'altronde lui non sa leggere bene, non ha le mani ben curate, non ha il grembiule pulito, non gioca con gli altri. Giorni fa ha picchiato un bambino. Quinta elementare. Sono capoclasse di carriera, Matteo non viene da scuola. Dicono va bene così, lui deve zappare. Corre in silenzio nel sole di maggio. Aspetta che piova o maturi il grano o crescano piante bambine. In silenzio, sotto l'ombra della grande quercia, aspetta giustizia dal cielo, dall'erba violata, dall'aria inquinata. Canta col vento. Gli insetti, le rane, i verdoni, i sudori, i vermi, la terra, urla al cielo strappandogli quella falsa innocenza. E chiudiamo con Farfalle, come sempre, e così lasciamo un po' di spazio a Gino per la chiosa finale, per chiudere. Ci racconterà dell'episodio magnifico da favola di queste farfalle e un po' ci dirà del gusto della tavola, della sua vita, di tutta la sua ricerca, e ci dirà anche del futuro dopo le farfalle. Come diceva Tonino Guerra, mi sono accorto della libertà quando, uscendo dal lager, non ho guardato una farfalla senza, ho guardato una farfalla senza volerla mangiare. Le farfalle tornano a morire come prima di nascere, nello spacco umido di montagne, sperdute nello stillicidio, stordite tra le gocce di roccia, i vapori sfaldati dalle pietre, l'acqua che s'acquieta, frena nelle curve del suo cammino. Tornano in autunno ai padri e alla madre montagna, cascano a grappoli, a mucchi leggeri, soffici, in strati, sul letto del torrente, morbide piume nel loro cimitero, scaldano come coltre le umide rocce, la terra, l'acqua, i ricordi di muschio, al tepore di quel piccolo sole risparmiato per la primavera. Grazie. Sì, questa poesia viene da un fenomeno che ho osservato sulla Maiella, alla valle dell'Avello. Abbiamo incontrato un cimitero di farfalle, in uno spacco di rocce, in un canyon molto umido, c'era un metro e mezzo di farfalle, c'erano un numero di farfalle morte,
andavano a morire lì, erano effimere, le farfalle che in un solo giorno fanno tutto, praticamente vivono, si riproducono e poi vanno a morire nello stesso giorno, perché lì l'aria era più umida, appesantiva le ali e le faceva morire subito, praticamente una specie di suicidio collettivo delle farfalle, ma non un suicidio, era un fatto naturale, perché loro hanno a disposizione un giorno, noi ne abbiamo a disposizione molto di più, e quindi ed è stato veramente un fenomeno, una sola volta l'ho visto, ma è veramente eccezionale. Bene, grazie.